Bentornati a tutti. Oggi parliamo della lettera 23 delle Epistule Morales ad Lucilium. Il titolo è La vera gioia. Seneca ci dirà quale sia quel verum bonum a cui ognuno di noi dovrebbe aspirare. Il saggio tende al sommo bene. E attenzione perché vivere una vita moderata, semplice, soprattutto tenendosi lontano dai pericoli e dagli eccessi, dal divertimento sfrenato, non significa non vivere. Il vero saggio non ha in odio il divertimento, ma il divertimento non è stordimento. Non deve essere quel lasciarsi andare sfrenato all'alcol, al sesso, alla droga, a cui siamo continuamente abituati e bombardati attraverso i social, i modelli che possiamo vedere in televisione o sul grande schermo. Cogliere l'attimo, il carpe diem, significa proprio gustarsi la vita, viverla fino in fondo, senza rimpianti, senza rimandare ciò che vorremmo fare oggi, riponendo la nostra fiducia nell'oggi e non sui giorni che verranno, perché ogni giorno potrebbe essere l'ultimo. E mihi et tibi prodesse possit scribam. Io invece ti scriverò solo cose che possano giovare sia a me che a te. Ti esorterò alla saggezza. Quindi di nuovo queste lettere sono per uso pratico. La filosofia non ci deve insegnare il benedicere, ma ad agire e a comportarci onestamente e rettamente. Quindi sì, possiamo divertirci, possiamo avere una vita piena, ma sempre con moderazione. L'altra parola chiave è proprio la moderazio. Raggiunge il culmine della sapienza chi sa di che cosa debba gioire e non pone la propria felicità in potere altrui. E questa è l'altra massima chiave della lettera. Ad summa pervenit qui scit quo gaudeat, qui felicitatem suam in aliena potestate non posuit. Non dobbiamo permetterci il lusso di affidare le chiavi della nostra felicità agli altri, altrimenti saremo schiavi di qualcuno, non saremo mai felici. Ed è anche causa, se ci pensate, di moltissimi litigi, di femminicidi o comunque di omicidi in generale, genitori che ammazzano i figli, figli che poi ammazzano i genitori, oppure omicidi, suicidi, anche per questo motivo, come ci sta dicendo Seneca. Sono parole davvero attuali, perché noi riponiamo le nostre speranze, le nostre aspettative negli altri, carichiamo l'altro di aspettative talmente grandi che in realtà noi poi ci costruiamo nella nostra testa un modello, un ideale posto sul piedistallo, poi però ci accorgiamo che quella persona non è come avevamo pensato e così tutta la nostra costruzione mentale viene meno, crolla come un castello di sabbia e soffriamo perché l'illusione poi genera un dolore molto più forte, molto più atroce, più potente nella nostra anima e scarichiamo la nostra rabbia addosso a un'altra persona. Queste sono lettere davvero attualissime, sono importantissime perché ci aiutano anche a vivere bene. Se ognuno di noi le applicasse nella sua vita, davvero la nostra società sarebbe molto più civile, più moderna e sicuramente anche più sicura, perché il mondo non cambierà mai finché aspettiamo che siano gli altri a cambiare. Dobbiamo essere noi i primi, altrimenti non succederà mai nulla. Ricordiamo Mahatma Gandhi: sii il mutamento che vorresti vedere nel mondo. Seneca nota, e ognuno di noi può notare, che è preoccupato e incerto chi è sempre nell'ansiosa attesa di qualche cosa, anche se l'ha a portata di mano, anche se non è difficile ottenerla, anche se le sue speranze non sono mai state deluse. Quindi ci sono persone incerte perché di fatto non sanno quello che vogliono e quindi sono lì quasi in attesa che le cose cadano dal cielo, che possa arrivare la soluzione ad un problema, la risposta a un quesito, ma non è così. Cosa deve fare il vero saggio? Com'è possibile vivere una vita piena, cogliendo l'attimo e soprattutto sempre perseguendo il verum bonum? E Seneca risponde: per prima di tutto, caro Lucilio, impara a godere, disce gaudere, a gioire, a gustarti ogni istante della tua vita, non devo rimandare. E ricordiamolo ancora, il divertimento non è stordimento. La società di oggi ci fa credere che lo stordimento sia il divertimento e chi non si stordisce è uno sfigato, ma non è assolutamente così, è l'esatto contrario. Come posso gioire davvero?
Io desidero che non ti manchi mai la gioia, anzi che ti nasca in casa e nascerà, purché essa sia dentro a te stesso. Nascitur si modo intra te ipsum fit. Ecco la chiave, la vera gioia, il vero bene sono da ricercare dentro di noi, non al di fuori di noi, che è quello che ci sta dicendo fin dalla prima epistola. Non devo dare le chiavi della mia felicità in mano a nessuno. Il vero bene, la vera gioia e soprattutto le forze per affrontare qualsiasi ostacolo, qualsiasi problema, le troviamo tutte dentro di noi. Siamo noi la chiave del nostro successo, non gli altri, perché se l'altro viene meno, ecco che anche la nostra felicità crolla. Se invece noi bastiamo a noi stessi, ecco il vindicate tibi, l'essere autosufficienti, e allora in quel caso non avremo bisogno di nessuno. Ecco che allora l'altra persona non sarà più un completamento. Non dovete cercare una persona perché vi deve completare, perché significa che siete infelici, che siete insoddisfatti, che non siete pienamente voi stessi. Se invece io ricerco l'altro perché arricchisce la mia vita, e allora è completamente diverso, perché anche nel caso in cui io lo perdessi non mi cambierebbe nulla. Certo, ci starei male, mi dispiacerebbe, ma ecco che non si scatenerebbe quella rabbia, quell'aggressività, quella delusione per aver perso qualcosa che io consideravo una mia proprietà, un possesso. Ecco perché poi si arriva a fare del male o ad uccidere una persona, perché la paragoniamo addirittura a un semplice oggetto, quindi è mia e se non posso averla io allora non la deve avere nessuno. E questo purtroppo perché ci hanno abituati a pensare che sia così. Gli altri mi completano. No, gli altri mi arricchiscono, non mi completano. È una prospettiva completamente nuova e totalmente diversa, e l'aveva già capito Seneca. Le altre forme di contentezza non riempiono il cuore, sono esteriori e vane, a meno che tu non creda che uno sia allegro solo perché ride. Quante volte nascondiamo la nostra infelicità dietro a un falso sorriso, e le persone che sono estremamente superficiali e prive di sensibilità, altra cosa che noi abbiamo perso purtroppo, pensano che noi siamo felici e non capiscono che dietro quel sorriso invece si nasconde un oceano di tristezza. Altro consiglio pratico è lo spirito che deve essere allegro ed ergersi pieno di fiducia al di sopra di ogni evento. Animus esse debet alacer e fidens e supra omnia erectus supra omnia. Questa è la chiave. Dobbiamo essere al di sopra di tutto, non dobbiamo più lasciarci condizionare dagli eventi, dai problemi o dalle persone. Tutto ci deve scivolare addosso, il che non significa la divina indifferenza di cui parlava Montale, ma significa non far dipendere la mia felicità da quello che mi dicono gli altri. Non devo cioè farmi influenzare, ed è un lavoro davvero faticoso, continuo, che dura tutta la vita. L'uomo è un animale sociale, sta in mezzo agli altri, noi viviamo nel mondo, non possiamo rinchiuderci in una campana di vetro, però è chiaro che più io do credito a quello che mi dicono gli altri e più mi lascerò condizionare dagli altri. Ecco allora che io soffocherò la mia identità e lascerò che siano gli altri a plasmarla. Un'ulteriore causa di grande infelicità. Bisognerebbe introdurla in tutte le scuole, altro che ridurre le ore o eliminare le materie inutili che non servono. Quello che stanno facendo solo ed esclusivamente scienza e tecnica è sotto gli occhi di tutti. L'uomo, se non ha anche la componente umana, se perde la sua humanitas e soprattutto io aggiungo la sensibilità, è destinato alla distruzione totale. Dobbiamo cercare in tutti i modi, pur vivendo una vita piena, serena, allegra, di ritrovare quel verum bonum che è sepolto dentro ciascuno di noi e che noi soffochiamo perché permettiamo agli altri di farlo. Quindi in realtà i veri colpevoli siamo noi stessi. Verum bonum è sepolto dentro ciascuno di noi come un metallo prezioso. I metalli di scarso valore si trovano a fior di terra, quelli preziosi si nascondono nelle profondità del sottosuolo e quando li troviamo danno una soddisfazione nettamente superiore.
quello che dobbiamo fare per il verum bonum. Finché continueremo a seguire e a soddisfare solo i nostri piaceri superficiali, quelli legati all'impulsività, saremo sempre infelici, perché ogni volta che noi ne soddisfiamo uno, poi ne arriverà un altro. Ecco il male di vivere: sono continuamente insoddisfatto, infelice, non mi basta mai nulla, quando ottengo una cosa subito ne voglio un'altra. Ma se io trovo il vero bene non mi stancherò mai. E che cos'è allora il vero bene? Qual è quella gioia duratura che nasce e si espande dal di dentro, quindi dalla nostra interiorità? Sei tu stesso e la parte migliore di te. In realtà siamo noi stessi. Dobbiamo cioè fare un'analisi introspettiva, riflettere, capire che cosa davvero vogliamo e che cosa non vogliamo, semper idem velle atque idem nolle, quindi volere sempre la stessa cosa e non volere mai invece quelle cose che abbiamo deciso di rifiutare, e perseguirle, andare sempre avanti senza mai voltarci indietro. Moltissime persone sono insoddisfatte perché non hanno mai pensato a ciò che vogliono, a quello che realmente desiderano. Che lavoro farai da grande? Ma non lo so. Che scuola farai? Ma quella che faranno i miei amici è lo stesso. No, non è così, perché ognuno di noi è diverso e deve trovare dentro di sé la risposta alla sua domanda: chi voglio essere? Che cosa mi rende davvero felice? La risposta la troviamo dentro di noi. Mira al vero bene e gioisci di ciò che ti appartiene. Ad verum bonum specta ed è tuo gaude. Nient'altro, non dobbiamo lasciarci condizionare dagli altri. Questa è la risposta che ci dà Seneca. Che cos'è il vero bene? Il vero bene, dice, nasce dalla buona coscienza, dai pensieri onesti e dal retto operare, dal disprezzo degli avvenimenti fortuiti, quindi dagli avvenimenti che ci accadono per puro caso, dal sereno e costante sviluppo di un'esistenza che batte sempre la stessa via. Devo stabilire i miei obiettivi, io sono così e voglio questo e lo perseguo. Solo in quel caso sarò felice, perché realizzo i miei obiettivi, non quelli degli altri. E infatti poi Seneca nota anche quello che fanno gli altri e ci dice perché la maggioranza degli uomini sia infelice. Coloro che saltano da un proposito all'altro, li avete mai visti, no? Quelli che cambiano idea dalla mattina alla sera o da un'ora all'altra, si fanno trascinare da una qualunque circostanza, sempre incerti e vaganti. Come possono avere una condotta sicura e stabile? A somiglianza degli oggetti che galleggiano nei fiumi, non vanno da sé, ma sono trasportati. Le persone che non stabiliscono i propri obiettivi e che non sanno chi sono e che cosa vogliono sono come quegli oggetti che galleggiano e si lasciano trascinare dalla corrente. Questo è il messaggio che ci dà Seneca e che anch'io do a ognuno di voi: distinguetevi, non confondetevi tra gli altri, non seguite quello che dice la massa solo perché sembra la cosa più giusta. Diceva uno scrittore: se 1 milione di imbecilli dice una falsità, quella non si trasforma in una verità, ma rimane falsità. Non conformatevi al pensiero dominante, alle idee della maggioranza o semplicemente a un modo di vestire e di parlare, quello che volete voi. Se non vi soddisfa, se non vi convince, se non vi piace, lasciate perdere, siate voi stessi. Non permettete che sia qualcun altro a condurre il volante della vostra vita, assolutamente no. Moltissime persone lo fanno, lo dice Seneca, e quelle persone lì sono quelle che quando se ne rendono conto è troppo tardi, e quando finalmente prendono in mano le redini della loro vita è ora di morire, perché hanno finito i giorni a disposizione. E lo dice: alcuni cessano di vivere prima di cominciare, cioè quando è troppo tardi. Quindi anziché pensare di avere poco tempo, quindi che noi siamo nati però in realtà abbiamo pochissimi anni da vivere e non è giusto, dobbiamo invece pensare, come dice Seneca, che di tempo ne abbiamo, forse anche troppo, ma la maggior parte del tempo lo sprechiamo, lo buttiamo via in inutili e vane preoccupazioni, oppure permettiamo agli altri di guidarci e di decidere per noi. E questo è il peccato, il crimine più grave
grave che noi possiamo commettere contro noi stessi. Non lasciamoci influenzare dagli altri, impariamo a ragionare con la nostra testa, ce l'hanno data o l'abbiamo ricevuta, pensatela come volete, usiamola. Se abbiamo una Ferrari in garage, non lasciamola là, ma portiamola fuori, usiamola. La stessa cosa vale per la testa. Milioni di persone ce l'hanno, ma non la usano e gli effetti li vedete tutti i giorni al telegiornale. E vi lascio con la stessa riflessione di Seneca. Penso ci sia molto materiale su cui poi potrete riflettere. Dunque dobbiamo stabilire ciò che vogliamo ed essere perseveranti nella decisione presa. Non dobbiamo tergiversare, non dobbiamo avere dei ripensamenti, dei rimorsi. Abbiamo deciso che quella è la cosa migliore per noi, andiamo dritti come un treno, fregandocene di tutto e di tutti. Ideo constituendum est quid velimus et in eo perseverandum vale.